Ma che onore! Annalisa nel mio bar! E ma che palle! Non sono Annalisa, è solo una vaga somiglianza. E tale quale? E io sono cresciuta da sola con mia madre a Varese. È tutta colpa sua. È per questo che trovo sempre un uomo sbagliato. È sbagliato. Vorrei fare un padre vero. È vero. Ma che me ne faccio di un padre così? È così. Ma perché ripeti le parole? Le parole? Ah, le parole! Se non cambio il rapporto con lui, non riuscirò mai a trovare quello giusto. È giusto. Ancora! Ma volevo dire, hai ragione.